Performance. Il monitor acceso che vedete alle mie spalle è al momento collegato con un cavo HDMI. In questo video voglio provare a collegare questo stesso monitor al PC tramite un cavo differente che ho acquistato su Amazon di marca Cable Direct, questa è la busta, e un cavo DisplayPort, questo qui. Come vedete ha qua dei coperchietti per evitare che possa entrare polvere o altro, e entrambi gli ingressi sono DisplayPort, quindi diciamo funziona solamente se sia il PC che il monitor hanno un ingresso DisplayPort. Bene, vediamo subito come collegarlo. Ora spengo il PC in modo che poi sostituiamo il cavo e ovviamente dal PC spento, e nel frattempo faccio vedere anche qual è il cavo HDMI. Resta il sistema. Per sicurezza ovviamente spengo tutto, quindi sia il monitor che il PC. Ok, si è spento. Tengo anche la ciabatta. Come vi ricordate, come avete visto nel video precedente, ho fatto vedere anche come era collegato il tutto. Allora sposto la tastiera, tolgo un attimo questo e sposto anche il mouse. Okay. Ovviamente però così, allora faccio una cosa, però scollego tutto ciò che non mi serve. Qua abbiamo il cavo, qua spostiamo. Per farvelo vedere direi di fare una cosa. Allora, sgancio un attimo di qua. Allora, come potete vedere, di sotto, questo è il monitor ovviamente, abbiamo due ingressi. Questo sarebbe il DisplayPort e questo invece è l'HDMI, il quale è attualmente collegato. Quindi intanto questo lo scollego, ok, che poi sarebbe come ingresso questo qua, ok. Nella scheda grafica questo è l'HDMI collegato, e ora scollego, okay. E il DisplayPort è proprio accanto. Ok, che sarebbe questo qua, vedete? Questo è il cavo HDMI con i due ingressi, 1 e 2, come vedete hanno proprio una forma differente. E questo metto di lato. Ok, allora proviamo a collegare il DisplayPort di marca Cable Direct. Ok.
Il cavo è di circa 2 metri, dovrebbe essere, quindi abbastanza lungo. In teoria forse ci arriva anche quello da 1 metro, ma diciamo ho voluto per evitare problemi. Allora, tra l'altro questo cavo è buono perché praticamente ha dei pulsanti, questi qua, che permettono di sganciare e agganciare diciamo i connettori, quindi per evitare che con qualche movimento si possano scollegare. In teoria, se ho capito bene, questo va di sotto. Ok, quindi senza premere il tasto. E in questo modo è agganciato, poi premendo il tasto. Sì, dovrebbe, si può sganciare. Ok. Agganciamo così. E questo non l'ho agganciato. È il display porto. Ora vedo di agganciarlo. Ok, questo lo aggancio di qua. Ok, quindi adesso dovrebbe essere tutto agganciato. Quindi ora vedo di risistemare un attimo il tutto e vediamo se effettivamente funziona. Vabbè, qua è un po' da risistemare il tutto. Cosa da mandare? Vado di rimettere tastiera e mouse e ricollegare. Il mouse l'ho collegato, vediamo la tastiera. A questo punto vediamo di accendere il tutto e vediamo cosa succede effettivamente. Ok, allora, vedersi si vede, quindi il cavo funziona. Ora vi faccio vedere direttamente accedendo tramite le impostazioni del PC quali caratteristiche vede effettivamente ed effettivamente
se risulta collegato come DisplayPort o meno. Nell'altro video avevo fatto vedere che comunque risultava HDMI, quindi in caso dovreste andare a vedere l'altro video per fare una comparazione. Allora, adesso ci troviamo, come vi avevo detto, direttamente sul PC, quindi diciamo con lo schermo digitale, diciamo così. E praticamente andando intanto sulle impostazioni qua dell'audio, ho notato, vabbè, una cosa strana quest'ora, poi indagherò. Non so per quale motivo, me ne ha messi due qua. L'unica cosa che penso che potrebbe essere dato dal fatto che, ovviamente, quando poi eventualmente collegherò un altro televisore, monitor, quello che è, ovviamente avrò comunque due uscite audio, cioè una che dovrebbe essere sempre relativa al DisplayPort, anche se poi in realtà audio non dovrebbe arrivare comunque, e l'altra invece HDMI. Comunque questo alla fine mi interessa relativamente, dato che uso comunque quello l'audio delle cuffie, dell'headset, e poi quello degli altoparlanti, quindi sostanzialmente, anzi questo qua è quello degli altoparlanti, sostanzialmente a me questi due non interessano particolarmente. E andando su Start e impostazioni per quanto riguarda la grafica, andando su schermo, vabbè, qua c'è la scelta consigliata, impostazioni schermo avanzate, come vedete risulta l'aggiornamento 60 Hz. Ovviamente questo andrò a modificarlo, ma non lo modificherò da qui, o almeno non per adesso lo modificherò da qui, ma direttamente dal pannello Nvidia, e vediamo se poi lo modifica anche qua. Quindi questo però lo chiudo. Allora, intanto apro questo. Ok. Se vi ricordate, in realtà già io l'avevo impostate anche con l'HDMI, vedete? Qua c'è indicato connettore, DisplayPort, schermo PC, quindi gli risulta attivo. Ora con Ultra HD HDSD, quindi è nativo, non posso modificarlo oltre i 60, quindi andrò a selezionare PC 1920x1080. E come vedete la frequenza di aggiornamento è già a 144 Hz. Applica, mantenere queste modifiche. Ok, perfetto. Il resto diciamo che può rimanere così alla fine. Sì, il resto può rimanere così. Quindi questo ora lo chiudo. Vado su impostazioni, sistema, impostazioni schermo avanzate. Ok, come potete vedere la frequenza di aggiornamento è stata aggiornata anche qua, appunto al limite massimo che può raggiungere comunque il monitor. Ok, come avete visto, tutto ha funzionato abbastanza correttamente. Probabilmente vi sarete chiesti perché la scelta di utilizzare un cavo diverso, visto che già avevo l'HDMI. Intanto, prima di tutto, per vedere se effettivamente i due ingressi DisplayPort funzionavano o meno, perché non l'avevo mai provato in effetti. E come seconda cosa, quando poi inizierò a fare le dirette, penso di utilizzare due schermi diversi, quindi due televisori diversi. Per questo motivo ho intenzione di utilizzare DisplayPort per il monitor principale, mentre l'HDMI poi per un televisore o monitor secondario, in modo da riuscire a gestire meglio la chat, ad esempio, e quindi avere sullo schermo principale il gioco e nella schermata secondaria eventualmente la chat o qualcos'altro, quindi per rispondervi in maniera anche più immediata, per capire meglio cosa succede effettivamente durante la diretta. E il cavo, beh, questo ovviamente oltre al cavo c'era anche la carta, diciamo, in cui si fanno pubblicità, sempre Cable Direct Service. Okay. E direi che con questo è tutto, spero che questo video sia stato interessante per voi. Arrivederci al prossimo video, Anternians.